che mi sovrasta. Cerchio Marina attraverso Attilio M. Marina. E allora scoprirò che dietro l'amore che io esalto c'è un amore più profondo, più totale, più spogliante me, più crocifiggente me, che però non è causa di quell'atto, non è causa di quel gesto d'amore e di non amore e mi fa comprendere che l'uno e l'altro sono soltanto unitarietà e mi fa capire che soltanto nel mio trarmi in disparte, nel mio tirarmi indietro, nel fare quei 4, 5, 6, 20, 30 passi indietro nasce qualcosa che mi spoglia, che mi sovrasta, che mi attraversa, che mi sconfigge, che mi denuda e che mi coarta nel denudarmi.